Eccoci qui ragazzi, bentornati sul canale, video di calciomercato a 360 gradi sulle grandi squadre della nostra Serie A. Anche perché negli ultimi giorni, giuntoli alla Juve, Malfitano che lascia la direzione marketing del Napoli, Kim al Bayern, eccetera, eccetera, già si sta puntando il dito contro una squadra che, a detta di molti media, dopo lo scudetto si sta sfasciando a livello societario. Io non vedo nessuno sfascio dal punto di vista del Napoli, perché è una società condotta egregiamente e gli innesti che vengono messi sia a livello di calciatori e sia a livello societario sono sempre innesti per alzare l'asticella e mai per fare un passo indietro, quindi non c'è nessun disfattismo, cari ragazzi, e non c'è nessuna inferiorità da parte del Napoli rispetto alle altre. Anzi, secondo me le incognite le avranno Inter, Milan e Juve, a differenza del Napoli che se va a puntellare i pochi tasselli che mancano è competitivo anche l'anno prossimo per giocarsi il titolo di Serie A. Ne parliamo in questo video ragazzi. Prima di cominciare iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto, attivate la campanella delle notifiche così restate aggiornati sui contenuti e partiamo direttamente da Frattesi. Grandissima operazione dell'Inter, 25 milioni più 8 il cartellino di Mulattieri. Chi è Mulattieri? Mulattieri è un attaccante centrale che può giocare anche da esterno, 22 anni, in prestito, carriera iniziata in prestito in Olanda al Volendam, poi tra prestiti di qua e di là ha vestito la maglia del Crotone, del Frosinone, a 22 anni è duttile comunque diciamo in tutta la zona d'attacco, quindi ci può stare la valutazione di 8 milioni anche se il valore di Transfermarkt arriva a 4,5, però bisogna poi vedere le operazioni, bisogna vedere come si scende a compromessi eccetera eccetera, quindi 8 milioni ci sta come valutazione e 33 milioni totali per Frattesi non mi sembrano nemmeno tanti. Giocatore che non si discute, giocatore che farà sicuramente bene all'Inter, però bisogna poi vedere l'Inter come va a colmare questi vuoti perché il mercato in uscita è cospicuo, quindi andiamo ad analizzare anche quello. Infatti, dicevo prima che le incognite sono più per quanto riguarda la Juve, il Milan e l'Inter che per il Napoli. Perché? L'Inter perde Dzeko, Brozovic, Skriniar, Bellanova, D'Ambrosio e forse pure Onana. Non si sa se parte perché la valutazione è intorno ai 60 milioni, hanno avuto offerte intorno ai 40 milioni dal Manchester United, da quanto si legge. La Juve perde Di Maria, Quadrato, Paredes e uno tra Vlaovic e Chiesa. Il Milan ha perso Tonali, sì, ha fatto mercato a centrocampo, però ha un attacco da rivedere, quindi ci sono delle incognite anche in sponda rossonera. Il Napoli, invece, puntellando un buon difensore al posto di Kim e con un vice Lobotka e rimpiazzando le partenze di Ndombele non riscattato, pur se non va via nessuno, secondo me siamo più che competitivi per l'anno prossimo. Detto questo, volevo un attimo analizzare appunto i profili che il Napoli sta non opzionando perché non c'è ancora nessuna opzione, ma per quanto riguarda la difesa sembra che Danzo sia sfumato o non sia più una priorità. Salgono le quotazioni di Killman. Si legge che De Laurentiis si è spinto oltre i 30 milioni perché comunque il difensore merita almeno a detta di highlights visti e di statistiche lette. Bisogna trovare quanto prima questo sostituto a Kim e poi si legge che forse il primo colpo sarà proprio Maxim Lopez o Lopez. Ci troviamo quest'anno a dover usare cognomi spagnoli però che con calciatori e allenatori, appunto anche Garcia, di comunque provenienza francese. Comunque Maxim Lopez del Sassuolo dovrebbe essere uno dei primi acquisti del Napoli, vedremo se ci sarà l'affondo. E mi rifaccio alle parole di Umberto Chiarillo per quanto riguarda il disfattismo che si sta creando, poco devo dire la verità, però si sta creando intorno a Napoli.
Chiariello ha detto: se dobbiamo giocare, giochiamo il Napoli con 3 acquisti che possono essere Danso, Cop Mainers, dice Chiariello, e Berardi al posto di Lozano. È competitivissimo per lo scudetto e per giocarsi la vittoria della Serie A l'anno prossimo. Sono d'accordissimo con Umberto Chiariello, anche se al posto di Berardi prenderei sempre un altro esterno. Si parla di Orsolini che sta scalando le graduatorie a livello di preferenze. Io mi auguro di no, non perché non mi piace Orsolini, però punterei su un profilo più pronto per l'Europa, più pronto per la Champions League. Non voglio dire che Orsolini non lo sia, però ci sono esterni secondo me molto più forti. Tanto è vero che il Napoli sta sondando comunque Jesper Lindstrom dell'Eintracht, ne abbiamo già parlato e quello per me sarebbe il miglior colpo da fare, anche perché è molto duttile, può fare il vicequara, può giocare a destra, salta l'uomo in qualsiasi condizione e in qualsiasi situazione. Dal mio punto di vista e la mia opinione, mi potete far sapere la vostra nei commenti, è molto più forte di Orsolini. E poi c'è sempre Adama Traoré alla finestra per quanto riguarda il dopo Lozano, sempre nel caso che poi si piazza Lozano e Lozano parta, perché non è detto. Il Napoli, come parte qualcuno, bisogna rimpiazzarlo, non c'è nessuna rivoluzione da fare, tantomeno quest'anno per la squadra che poi ha vinto lo scudetto. Quindi l'importante è avere la rosa quanto più completa possibile per cominciare i ritiri pre-campionato con quasi tutti i calciatori disponibili da poter poi utilizzare e provare in tutti gli schemi e nel calcio che offrirà il nostro allenatore Rudy Garcia. Quindi è solo una questione di tempistica di farle quanto prima le operazioni per poter far sì di arrivare rodati al 100% ad agosto, quando inizia il campionato. Detto questo, per me siamo ancora sopra a livello di rosa e il mercato ancora deve andare nel vivo, ancora devono entrare nel vivo tante cessioni, tanti acquisti per quanto riguarda tutta la Serie A ovviamente, però al momento non c'è nessun disfattismo e nessun mal di pancia da creare, perché il Napoli, società sana, e il presidente si è messo in testa che vuole far mercato e lo sta facendo lui in prima persona, anche se abbiamo visto che sono salite comunque le quotazioni per la direzione sportiva di Mantovani, Micheli, Pompili è rimasto a Napoli, tutto lo scouting è a Napoli, quindi io il problema Giuntoli non me lo faccio proprio più, è un dato di fatto che se n'è andato. Ringraziamo per ciò che ha fatto Giuntoli a Napoli, come qualsiasi persona che ha dato tutto alla fine per la causa Napoli, e ce ne facciamo una ragione. Sì, è andato alla Juve, va benissimo, poteva andare per me anche a Capo Nord, non avrebbe fatto differenza. Quindi vedremo cosa succederà per queste grandi di Serie A. Al momento siamo ancora sopra, non voglio dire di gran lunga, ma siamo abbastanza sopra per quanto riguarda le quotazioni di competitività per l'anno prossimo, quindi sono ancora molto tranquillo. Ci vediamo nel prossimo video ragazzi, aggiornamenti di calciomercato per il calcio Napoli, restate sintonizzati e sempre Forza Napoli ovviamente. Ciao!